5, 4, 3, 2, 1, via, vieni di destra, 2 corte, chiude con no, di 2 più corte, tieni, vai subito, con il 5 corte vai, 80 a destra, 3 più corte, chiude, con il 3 più corte, chiude, con il 5 corte diventa subito, 3 corte e chiude, con il 3 secca vai subito, 80 a sinistri, il 4 meno meno corte e chiude, con tornante sinistro, 1 vai, 100, con il 5 corte, tieni un accenno sinistro, tieni, conto, 30 a destra, 1 vai, per A5 tieni, vai, per D5 corte, tieni, vai, 80 a destra, rail, A5 corte, chiude, con forse sì, di 4 corte, chiude, con altre corte, chiude, con no attenzione, di 2 secca, tieni, vai, un accenno sinistro, destro, sinistro diventa subito, 3 più media, stai a destra, e dopo pianta, diventa tornante sinistro, 1 chiude, con di 2 più corte, tieni, vai, 50 a sinistri, di 2 più corte, chiude molto, con la 5 corte, diventa subito, al cartello, no, 2 corte, chiude, con di 3 corte, chiude, con la 3 più corte, tieni, vai, stai a sinistro, e a rail, di 4 corte, diventa subito, tornante destro, 1 chiude, con la 5 corte, vai, 100 a sinistri, a 100 a destra, tieni, per a 3 meno meno corte, chiude, con no di 2 corte, chiude, con la 2 secca, tieni bene, vai, 50 a destra, tornante sinistro, 1, tieni, vai, 100 a sinistri, al palo, tornante destro, 1, tieni, vai, dai destro, a 3 più corta, diventa subito, attenzione, 2 più corta, chiude molto, con di 4 doppia, chiude la seconda, vai, con la 5 corte, tieni, con la 100 a destra, tieni, con filo, a 3 più secca, vai subito, apre, 50 a sinistri, sul dosso, di 5, corta, 30 a sinistri, di 2 doppia, chiude la seconda, con la 100 a sinistro, corto, vai, 30 a destra, attenzione, filo tutta, a 3 più, c'è la lunga lunga, vai, 30 a destra, filo, a 5 corta, sul dosso, diventa, no, 3 meno corte, chiude, con di 3, corta, chiude, vai, con accenno sinistro, destro, sinistro, tieni, con vicine, di 4 meno, meno doppia, chiude la seconda, con accenno sinistro, tieni, con di 2 più, corta, chiude, con la 3 più corta, tieni, vai, 100 a destra, sporche, a 3 meno corta, e chiude, con filo sporca, di 3 corta, chiude, con accenno sinistro, destro, tieni dopo dosso, con accenno sinistro, corto, stai sinistro, ai cartelli, ingresso, barriere, larghe, 4 meno di prima, con accenno destra, sinistro, tieni, 90, con no, di 5 vai, 50 a sinistri, di 5 corta, chiude, con tut dosso, stai destra, a 5 meno corta, chiude, secca, con accenno destra, tieni, stai destra, ai cartelli, a 5 meno, secca, vai, 30 a destra, di accenno sinistro, tieni subito, con attenzione, di 4 meno meno corta, diventa subito, no, 2, secca, vai, subito e apre, 100 a destra, no a 2, corta e chiude, con accenno destra, tieni, 20 destra, al cartello girato, ritarda, no a 2, gira, vai, 30 a sinistri, di 5 corta, diventa al bianco, no, 2 più secca, vai subito, apre, e tieni bene, si sporca, a 5 corta, vai, 80 a destra, ai cartelli girati, no, sporca, forse freno, a 2 meno, gira, secca, tieni, vai, per accenno destra, vai, 100 a sinistri, no, attenzione, di 4 meno meno, chiude molto, con l'accenno sinistro, vai, 200 a destra, attenzione, al muretto, no, a 2 più secca, vai, 30 a sinistri, al palo, no, di 2 secca, vai subito, 30 a sinistri, di 2 più secca, vai subito, 200, no, solo stai sinistro, subito a fine muro, no, di 5 meno meno secca, vai, 50 a sinistri, di 3 meno meno corta, chiude molto, con la 2 secca, tieni, vai, dai destro, al muretto, sta molto sporca, a 2 girafuoco, chiude l'occo, con, di 2 girafuoco, vai subito, 30 a sinistri, di 2 girasecca, chiude, con la 2 più corta, diventa subito suddosso, no, 2 corta, chiude subito, con il 5 corta, vai, 80 a destri, a 5 secca, vai, 80 a destri, attenzione, mossa, no, a 5, meno meno corta, chiude, per no, deciso, di 5 secca, vai, 80 a sinistri, di 4 meno meno corta, chiude secca, a fine erba, con accenno sinistro, corto, diventa, ritarda, sì, 4 meno meno corta, vai, 80 a sinistri, no, di 5 meno secca, vai, 30 a destri, brutta, no, a 3 meno meno corta, chiude molto, con accenno destro, con la 3 più secca, vai, 80 a sinistri, no, di 5 meno meno corta, chiude, con accenno sinistro, diventa, 4 meno meno, subito al foggio, chiude, sì, con di 5 corta, di 5 meno meno corta, diventa, 3 meno meno, girasecca, chiude molto, con la 2, girasecca, chiude, con accenno destro, tieni, con la 3 meno corta, vai, apre e chiude, con di 3 meno, girasecca, vai, subito, apre e tieni, con accenno sinistro, destro, corto, diventa subito, 3 meno meno, chiude molto, poco dopo, con a 2 meno, secca e tieni, per di 2 meno, girasecca e chiude molto, con a 2 corta e chiude, con di 3 meno meno corta e chiude, stai sinistro, con di 2 corta e chiude, stai destro, per a 2 secca, vai subito e apre, 20 sinistri, di 4 meno meno corta, chiude molto, per accenno sinistro, destro vai, 30, accenno sinistro corto, diventa subito array, vicine, 5 meno meno doppia, tieni la seconda, con accenno destro e tieni, con ritarda, al 2 meno, girasecca, vai subito e apre, 80 sinistri, no, di 4 meno meno corta e chiude, con accenno sinistro tieni, con secca inizio, di 4, no, di 4 meno meno media, vai, 20 sinistri, poco ferro, tornate destro, 1, vai subito, 30, accenno sinistro, vicine, no, a 5, doppia e chiude la seconda, con accenno destro e tieni, con no, a 5 meno meno corta e chiude, con di 3, chiude molto, stai destro, per no a 4 più secca, vai, stai sinistro, con di 5 meno meno, dopo pianta, 3 meno meno, chiude molto, con a 2 meno, girasecca, vai, apre, tieni, per accenno destro e corto, diventa subito, poco freno, tornate destro, 1, tieni, vai, tornate destro, 1, tieni, vai, per no, a 5 corta, tieni, vai, con accenno destro, sinistro, destro, diventa, vicine, occhio, 5 meno meno, doppia, chiude molto la seconda, vai, con accenno sinistro corto, diventa, al poggio, 3 meno meno secca, e subito a rail, 2 meno, gira secca, vai, apre e chiude, con di 3 meno meno, gira secca, vai, subito, per alla strada, ritarda, no, a 3 meno meno corta, chiude molto, con vicine, di 3 corta, diventa subito, no, 3 meno meno secca, tieni subito, per a 2 gira secca, vai, ci fanno a sinistri, accenno destro, tieni subito, con a 3 meno meno corta, chiude molto, con freno, tornate destro, 1, vai, 100, vai, la sequenza, sul dosso, accenno destro, corto, diventa subito a rail, 4 meno corta e chiude, con accenno sinistro destro, con accenno sinistro destro ancora, con accenno sinistro e tieni subito alla stradina, con accenno destro corto, diventa subito, 5 meno meno, corta, tieni subito, 10 destri, a 2 meno, corta e chiude, su fine prova, con di 3 puste e cavalli.